Vischia la penna, inizia adesso, Juventus è in politico, la lei che gioca il primo pallone con il lancio lungo, verso sinistra, verso Mangio Kic, contro uno, salto Aspetta Mangio Kic, c'è il secondo pallo, anche Matuidi, il cross arriva adesso Che Matuidi! Che ciabattaro schifoso che sei Che ciabattaro! Sei un ciabattaro mai visto Madonna buona, oh Sei ciabattaro, ma rimetti dietro, no? Poi meno Ma piuttosto stop Mamma mia! Mamma mia! Cazzo di Pettacurli in match Si fa saltare sempre come Birino, Rugani che Rugani che non sa di fendere, Rugani che è scandaloso Dai Mario! Rosali pene Un partito Da un bel Porca puntrella Ci manca assolutamente un fatto male Pernandeschi Pernandeschi Sconto con dell'orco Dai Sì E' ancora lui E' ancora lui E' ancora lui Ancora Sì 2.000 Facciamoli giocati Sei un grande Facciamoli giocati Grande Moise Sono bastati 5 minuti Una sponda buona di Manzichi E' una fucilata Ha fatto una cosa giusta Ha fatto una gran cosa Manzichi Però Ha fatto una gran cosa Moise Ha fatto una gran cosa Una gran cosa Panelo Ha giocato due partite Ha giocato Una partita In questo momento 5 minuti Ma che ha fatto la partita E c'ha voglia C'ha voglia Che è il predestinato Inizia a metterlo un po' di più al posto di Manzichi Poi vedi che Manzichi ti dicevi Inizia a strizzare il culo Inizia a strizzare il culo Inizia a strizzare il culo Già un po' di più di gol Maietta Rischia un po' Dai, dai, dai Fammelo No No Vai Il più difficile Ci arriva adesso Tutti dentro Mamma mia Che sofferenza Ragazzi Vero male Che c'è il mostro